Poi Meret magari fa una grande partita. Magari. Amici bellini, non sono neanche preoccupato, sapete perché? Perché Ospina è morto, cioè rendiamoci conto anche di questo. Comunque, se non sono riuscito a rispondere ai vostri commenti ieri nella live che un sacco di persone, rispondete qui o nel prossimo, perché tra un'ora esce l'approfondimento tattico di questa partita che voi già sapete e io no, e quindi andiamo. Qual è stata la vostra reazione quando avete letto Ospina si infortuna nel riscaldamento? Cioè, voglio solo sapere nei commenti. Poi Meret magari fa una grande partita. Magari. No, non cominciamo, Di Lorenzo, non cominciamo con questi passaggi orizzontali. Inizio anche aggressivo, buono il pressing alto. Se facciamo i regali è finito. Bravo Lozano, dai che tu li puoi puntare. Oh, Insigne. Col sinistro forse se la lasciavi a Politano, però vabbè. Bravo Simen. Dai Poli. Ciucchi. Non so se è il passaggio di Zielinski o il ritardo di Lorenzo, ma proprio il ritardissimo. Cartellino giallo giusto e 20 minuti noiosi. I cross di Quadrato dalla tre quarti sono come fossero dal fondo. È incredibile quanto è pericoloso, è pazzesco. Bravo Politano, dai che ce l'hai. Sei più veloce di Danilo, puntalo più spesso. Che cazzo è successo? È morto Ramani, lo hanno fucilato in faccia. Voglio vedere il replay. La famosa manata di Chiellini, che poi non lo voglio in rigore, non datemelo perché sennò muoio di collera. Non datemelo. Vi prego, non datemelo. Bravo Ramani ad urlare, perché bisogna urlare in questi casi, se no non la rivedono. Non me lo date, per favore. Bella la faccia di Gattuso. Ma no, non me lo guardo. Ma tanto vedrete la mia reazione, niente. Wow! Centesimo gol dentro la sfaccemma del 7 della porta. Buon San Valentino, amore mio. E robe i corner. Vabbè, lasciamo perdere. Buon amore mio, buon San Valentino. Dai, che questo poi deve essere ammonito dopo. E qua Chiellini dovrebbe essere ammonito dopo. Va bene, non importa. Qua dovrebbe essere ammonito Chiellini, su questo fallo non chiamato. Non scherziamo. Va bene così. No, già troppo avere un rigore col VAR. Già troppo. Forse ha preso la palla. Mi ricordo di cartellini gialli anche per intenzione del fallo, per essere onesti. Preso palla, poi il giocatore. La telecronaca inglese ha detto che probabilmente ma lasciamo perdere. Credo che Insigne abbia chiamato il raccattapalle alla calma. Piano, non è che ce l'era su. Credo io. Attento Di Lorenzo che sei ammonito. Dai Osimhen che anche... No, Osimhen. Vabbè, Chiesa chiede... È incredibile chiedere questa ammonizione. Io ho detto stai attento, ma non lo ferma mai. È proprio, ragazzi, è una scienza il chiedere i cartellini. Dobbiamo saperlo fare anche noi, è una scienza. Creare pressione, creare dubbio all'arbitro, è una scienza. Dai, se n'è andato Insigne, Bravo Mario Rui questa volta, bravissimo. Però questo perché lo batti così male? Questo calcio di punizione, con calma. Brioscine di Zielinski inutili. Ciucchi, te la sei presa alla grande. Come furbo il Ciucchi. Lo sano. Se gamba tesa proprio sulla tibia, Mamma mia, come si buffa, come si tuffa. No, ci sta il fallo. Ragazzi, direi di lasciare un like non tanto per il risultato parziale, ma per l'indecoroso nuovo look di Gattuso. Via. Saremo stati capaci di rovinare tutto? Ditemelo voi nei commenti in anteprima, prima che io reagisco alla cosa. Lo dobbiamo fare il fazzolettino, ma comunque lanciamo, quindi va bene.
ho sentito un vai ma te che la palla stava da tutt'altra parte e Politano ha detto ma che cosa? Sto che caccia fa? Le urla. Mario Rui proprio a vuoto le farfalline. E anche Bakayoko. Via con Maz. Madonna mia Meret. Mamma mia Meret. Ragazzi con questi fazzolettini. L'allergia alla verticalizzazione ti provoca irritazione? Fazzoletti di Sfacimma Gattuso. Da oggi anche in Coppa Italia. Madonna mia, buonissimo! Oh, cazzo, tira a porta! Provaci, Politano, provaci! Qua ci poteva stare il giallo per Baca, che non ne sta prendendo più una! Bravo, Rui! È nostra! No, Bakayoko deve uscire subito, ma subito. Meglio Fabian adesso. Meglio Fabian, lo so che sarebbe Demme, però purtroppo. Meglio Fabian, Bobot, chi sia. Bakayoko deve uscire immediatamente. Madonna mia Meret, sei un mostro! Sei un mostro, sei! Questo però non è saper soffrire, questo è solo soffrire. Siamo onesti, 10 minuti di sofferenza assoluta. Guarda Bakayoko, basta. Deve uscire Osimhen, deve uscire anche Osimhen, non sta facendo più niente, non sta aiutando bene. Dai, Petagna, subito. Bravo Rachmani, questa palla era di Meret, secondo me. Fuori gioco. No, questo è un grave errore. Togliere Zielinski e lasciare Bakayoko è un gravissimo errore. Adesso siamo di nuovo 4-3-3 con Elmas e Fabian. E centro Bakayoko, male proprio. Spero che debba entrare a un certo punto Bobotta là in mezzo. Mamma mia, vai Victor! Squarciagola, non ce la fa più, basta. Fallo uscire. Bravo Rui, madonna mia, che cosa bella! Dai, tira forte! Cazzo, per quanto! Bravo Ciuchi! Dai, che tu ce l'hai! La puntazza! Ecco qua, mo pigliamo il contropiede perché siamo stati là 5 minuti a passarcela tra di noi! Mamma mia, ancora Meret! Cambio giusto! Bakayoko, basta! La mano è di McKennie. Stanno chiamando un fallo di mano di McKennie per avere il rigore. È incredibile. Bravo Fabian. Dai. Bravo Lollo. Esatto. E qua non ammonire niente. Calci, pugni. No. Bravo Rachmani. È bravissimo Lollo in aiuto. Che sacrificio. No, madonna mia, tiratela fuori però. No. Madonna santa! Ma si ringa all'ultimo, no. Madonna mia, ancora Meret! È miracoloso! No. Fuori! Meret infortunato, non può neanche lanciare. Cerchiamo di capire il momento. Sì, grande, centrale Ronaldo, centrale. Adesso daranno 14 minuti di recupero. È morto Lozano, ecco qua, ha detto non ce la faccio più, è morto. Se è morto Lozano, ragazzi, se è stiramento come ho visto dietro, possiamo dire addio a tutto. 11° posto, firmiamo adesso per non fare brutte figure e non giochiamo più. Ciuchi è infortunato. Bakayoko, come fai a non sapere che c'hai l'uomo dietro? Te lo stanno gridando tutti. Bravo Maksimovic e bravo Ciuchi! Non si può giocare con Ciuchi e Bakayoko, troppa la differenza. Yes! Chiamo a raccolta tutti i risultatisti per esultare e poi noi ci facciamo l'analisi tattica perché comunque abbiamo subito tanto. Mamma mia, da New York Valerio Fluido è tutto. Muoio, sono morto, ci vediamo in un'altra vita. Amici bellini, siamo arrivati a 5.000, bravi, ma adesso abbiamo un altro obiettivo, sono i 7.500. Dopodiché la giveaway avrà il sapore di magliette un po' diverse. Iscrivetevi al canale, c'è stato da Saverio Solo, non mi ricordo come mi chiamo.